Cammino per la mia città ed il vento soffia forte Mi sono lasciato tutto indietro il sole all'orizzonte Vedo le case da lontano, non chiuso le porte Ma per fortuna ho la sua mano e le sue guance rosse Le mi ha raccolto da per terra coperto di spine Quei morsi di mille serpenti fermo per le spire Non ha ascoltato quei bastardi e il loro maledire Con uno sguardo mi ha convinto a prendere e partire Che questo è un viaggio che nessuno prima d'ora ha fatto Lì c'è le sue meraviglie, il cappellaio matto Burak Kukurova e Burak Akai I'm sorry for... Andare in italiano? Meglio, meglio, andavano abbastanza bene i nomi, sì Grazie mille, questa è una grande manifestazione Grazie anche all'organizzazione Molto piacere per noi correre in Sballonga La prima volta siamo qui La prova è bellissima, anche l'organizzazione è bellissima Speriamo che anche domani possiamo essere qui con voi Grazie di tutto Voi avete fatto secondo nel vostro campionato nazionale quest'anno Per cui siete domani fra i favoriti d'obbligo Vedremo, tutti sono bravi piloti Vedremo come sarà, grazie Grazie a voi di essere qua, grazie di cuore Grazie a voi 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 Grazie a voi